Questa poesia, la prima poesia, si chiama Assiderati. Poesia per mio padre. Fa così. Quando il sole se ne va dietro le montagne diventano nere e inizia a fare freddo. Questo l'ho capito quando sono andato a sciare da bambino, che avevo la tuta più trash, più anni 80, più verde e viola, quella dei poveri. I bambini fighi hanno le tute nero, comunque stra alla moda, e hanno i papà che sciano, sì, i loro papà sciano. Invece il mio papà non sapeva sciare, che lui lavorava in miniera quando aveva 8 anni. Si sciava sto cazzo a 8 anni in miniera. Ma a me quel giorno non importava avere un papà che aveva lavorato in miniera, io volevo un papà con la tuta nera, strafigo, che mi insegnasse a sciare. Invece ebbi un istruttore bergamasco che bestemmiava perché non volevo fare i fuoripista. Dio solo sa in che crepaccio si è intrappolata ora la sua anima. Mio papà chissà dov'era. Adesso lo volevo il mio papà, mega stanco, con il piccone sulle spalle, la faccia tutta nera, che mi dicesse andiamo, andiamo a cercare i leocorni nella miniera di sta minchia. Pure sta minchia andava bene, anche sta minchia andava bene, l'importante è che mi portasse sulla terraferma, che a me le slavine, porco zio, le slavine, a me me ne sognavo di notte io, le slavine, ma mio padre era giù in baita a scolarsi grappini a nastro. Quando il sole se ne va dietro le montagne diventano nere e inizia a fare freddo. Lo capii quella sera quando mio padre dalla baita passò direttamente ad un asdraio che aveva tirato fuori dal bagagliaio, e tutto bello allegro si mise a prendere il sole, vista Pineta, 1400 metri, finché non persi i sensi e il sole non scomparve. Forse saremmo dovuti tornare a casa, forse avrei dovuto svegliare mio padre prima del tramonto, pensavo mentre disegnavo con un legnetto cazzi nella neve. Ma dal profondo una voce mi parlava, lo so, è strano, una voce nel profondo mi diceva che era questa la complicità, voglio dire, sentivo finalmente che stavamo facendo qualcosa insieme. Insieme stavamo scomparendo, disobbedienti, irreperibili, senza aver avvisato nessuno. Lui sulla sdraio, io per terra, accanto a lui, stavamo affondando. Nella notte, insieme, stavamo assiderando, insieme, da padre e figlio. Gianmarco Tricarico!